Un plauso particolare va fatto al centinaio di ultracatanesi che al di là delle festività del lungo viaggio e del maltempo non hanno fatto mancare in quel del Santa Colomba il loro sostegno alla squadra prepartita all'insegna del gemellaggio fra le due tifoserie con la calorosa accoglienza dei tifosi campani Grazie a tutti Inizia così la rocambolesca partita che si conclude con il penalti vincente di Totò Criniti che dà i tre punti al Catania regalando fortissime emozioni ai propri temerari tifosi Grazie a tutti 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 Grazie a tutti